Eccoci, siamo arrivati in Cina, la grande muraglia cinese No scherzo, ancora no, ma è che è un po' di strada Oceano indiano, come il tasso ben ci ricorda I tiz Siamo le pulizie Un po' di toglietta Sto domaniando Buone, bella, bella, adesso come ho fatto con questa qua? Ciao Bella, ulua tu